E ciao a tutti ragazzi e benvenuti in questo nuovo video. Oggi sono qui in questo nuovo video per fare un unboxing di 3 action figure che sono di Naruto, manga e anime che adoro e che sto continuando come manga. Credo di provare a prendermeli tutti, però farò del mio meglio per prenderli. Qua c'ho il pacco e giro la telecamera così potete vedere meglio. Alla fine ho deciso di non girarla, però passiamo all'unboxing. Tra l'altro mio primo unboxing, quindi non so come verrà il mio video, però spero vi piaccia. E non dimenticatevi di lasciare like e iscrivervi al canale e attivare la campanellina per entrare a far parte del team dei supereroi. Non sto dimenticando. Raga, lo conosco il Giappone. Non capisco cosa sta scritto. Vabbè, credo sia normale. Però la prima questa. Raga, ne ho ordinato una casuale che mi ha scelto stessa l'applicazione da dove le ho da dove li ho ordinati. Vedo se mi hanno portato Naruto oppure Kakashi. Ma raga, non mi sono attrezzato di forbici, scusate, però sono molto piccole un action figure. Cioè, qua è l'action figure, qua è piccolina, mini action figure. Raga, mi sa che vado a prendere le forbici e ritorno. Sì, vado a prendere forbici. Ragazzi, sono tornato e sono attestato ovviamente di forbici. Me le farò vedere nel video, ho paura che YouTube mi cancella la parte, però io non riuscito ad aprirlo. È piccolino. Chi è? Credo sia Sasuke. No, vabbè. Aspetta che... Ah, ma è Giavetta. Raga, è piccolina. Me l'avevo già detto. Ah, raga. Io credo che questo sia Sasuke. Non lo so benissimo perché alla parte dove sto io col manga ancora non l'ho visto questo uso. Però, raga, è molto carino. Piccolino ma carino. Ah, bello. Vabbè, ragazzi, non sono molto esperta perché, come già detto, ancora ci devo arrivare a sta parte. Vabbè, il primo abbiamo spacchettato. Il secondo, raga, qui ne dovrebbero stare 2 di action figure. Ah, questo si apre easy. Io ho le mani, si è aperto easy. Ah, raga, queste sono 2 e sono una bomba. Sono molto... con la base ovviamente, perché non si possono che questo intravisto già via. È volato. Questa è la base. È volato il personaggio. No, vabbè, raga. Spettacularis. Frase non mia. E adesso l'altro, sempre se non mi esplode in mano. Mi sa, vabbè, adesso l'apro con le forbici, dai. Ok, raga. Ve le faccio vedere. Naruto e Kakashi. Molto carini. Vabbè, potevano farli meglio. No, sono fatti bene, sì. Naruto e Kakashi, raga. Cioè, che carini. Vabbè, siamo ognuno sulle proprie basi. Comunque credo che Naruto l'avevo... Cioè, si era capito che avevo preso Naruto dal colore della base. Cioè, vedi arancione, qualcosa che... Già all'inizio ho detto che è di Naruto. Che fai? Non pensi che sia Naruto quello con la base arancione? No. Cioè, io no. Perché io vedo i video di questo genere, non è che ci penso molto su quello che posso essere. O che posso essere. Eccolo qui, raga. Naruto sulla sua base. Si mette a fuoco. Che carino. Bellissimo. Mentre, raga, sono minion. Ribadisco.
Andiamo con Kakashi. Con i campanelli che usano proprio all'inizio dell'allenamento. Cioè che se li prendevi mangiavi e solo uno non mangiava. Bello. Cioè poi non lo so se li usano anche in altre parti. È più grande Kakashi. Molto più grande. Di poco? No. Ok. Ed ecco qui anche Kakashi. Cioè raga. Bellissimo. Naruto, Kakashi e... credo Sasuke. E poi che bellino ci sono questi due giganti. Poi c'è lui che è un gattino mini minion, piccolino. Vabbè raga, box opening strabello. Spero che anche a voi sia piaciuto. E che non vi ho fatto rosicare, però non credo perché non credo che a molti piacerà Naruto. Però ragazzi, vi dico già che forse ordinerò un'altra action figure se arriviamo ai 100 iscritti. Sempre si sa di chi è, però sarà un pochino più grande. Non lo so, però se ci arriviamo è posso una action figure grande per speciale 100 iscritti. Ragazzi, spero che questo video vi sia piaciuto, condividetelo con tutti i vostri amici. Se vi è piaciuto lasciate un bel pollicione in su e ragazzi, io vi lascio, ci vediamo in un prossimo video. Ciao!